Quarte casuna con un stemma rete. A 102 anni dalla sua nascita, un grande concerto sulla leggenda del cantautorato italiano, il precursore e maestro assoluto del teatro canzone, Renato Carosone, l'americano di Napoli, il santo suonatore che rinnovò la canzone italiana portandola nel mondo attraverso grandi successi come Torero, Tuo fallo americano, O Sarracino, Maruzzella, Pigliate una pastiglia e Lazzarella. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky and soda. A Villa Filippina, a Palermo, sabato 19 novembre alle 21, lo spettacolo in prima assoluta con l'orchestra Caro Carosone. Questo progetto nasce da una necessità, forse da un'idea, quella di ricordare un grande artista che è stato Renato Carosone e che forse un po' con gli anni è rimasto un po' nel dimenticatorio. E quindi noi in questo concerto, che sarà realizzato secondo una formula teatrale, racconteremo Renato Carosone dal punto di vista storico, cioè dal primo approccio al pianoforte, il legame indissolubile col pianoforte e poi via via storicamente con la sua emigrazione in Africa, dove lì ha trovato possibilità di lavorare, ma che poi questa possibilità è stata interrotta bruscamente dall'inizio della Seconda Guerra Mondiale. E lì tutti i brani, 22 brani, che vengono intercalati con questa storia, i suoi grandi successi di Renato Carosone. Storicamente Carosone ha rinnovato la canzone napoletana, raccontando anche le storie della sua Napoli, essendo precursore di artisti come Pino Daniele. Senz'altro sì. E in quel momento, quando lui ritorna a Napoli dopo una lunga assenza, trova la canzone statica, ferma, a raccontare sempre che quello lui dice o cuore in Napoli, cioè sempre queste canzoni che fanno riferimento ad un amore così raccontato in una maniera molto classica. Lui invece amava raccontare l'amore secondo diverse sfaccettature, da qui per esempio Lazzarella, no? Che è l'amore adolescenziale, e quindi sempre con quella formula dell'ironia che fa divertire. In realtà Efron, che sono poi i canti popolari napoletani, dovevano in qualche modo coesistere con il jazz. Ed ecco come la formula ha in qualche modo rivoluzionato la canzone di quel tempo, portando poi con simpatia la canzone napoletana in tutto il mondo. Ok, napoletano, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America.